L'Odima Tutine, San Giovanni, Apostolo ed Evangelista O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. O Apostoli di Cristo, colonna e fondamento della città di Dio, dall'umile villaggio di Galilea salite alla gloria immortale. Vi accoglie nella santa Gerusalemme nuova la luce dell'agnello, la chiesa che adunaste col sangue la parola vi saluta festante ed implora fruttifichi il germe da voi sparso per i granai del cielo. Sia gloria e lode a Cristo, al Padre ed allo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Giovanni, Apostolo ed Evangelista, con amore virginale, ha seguito Cristo, che lo ha scelto e prediletto. O Dio, tu sei il mio Dio, all'aurora ti cerco. Di te assete l'anima mia, a te anela la mia carne, come terra deserta, arida, senza acqua. Così nel santuario ti ho cercato, per contemplare la tua potenza e la tua gloria. Poiché la tua grazia vale più della vita, le mie labbra diranno la tua lode. Così ti benedirò finché io viva. Nel tuo nome alzerò le mie mani, mi sazierò come all'auto convito, e con voci di gioia ti loderà la mia bocca. Nel mio giaciglio di te mi ricordo, penso a te nelle veglie notturne. Tu sei stato il mio aiuto, esulto di gioia all'ombra delle tue ali. A te si stringe l'anima mia, la forza della tua destra mi sostiene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Giovanni, apostolo ed evangelista, con amore virginale ha seguito Cristo, che lo ha scelto e prediletto. A Giovanni, il discepolo prediletto, Cristo dalla croce affidò la Vergine Madre. Benedite opere tutte del Signore il Signore, lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benedite angeli del Signore il Signore, benedite cieli il Signore. Benedite acque tutte, che siete sopra i cieli il Signore, benedite potenze tutte del Signore il Signore, benedite sole e luna il Signore, benedite stelle del cielo il Signore. Benedite pioggia e rugiada il Signore, benedite o venti tutti il Signore, benedite fuoco e calore il Signore, benedite freddo e caldo il Signore, benedite rugiada e brina il Signore, benedite gelo e freddo il Signore, benedite ghiacci e nevi il Signore, benedite notti e giorni il Signore, benedite luce e tenebre il Signore, benedite folgori e nubi il Signore benedica la terra il Signore lo lodi e lo esalti nei secoli benedite monti e colline il Signore benedite creature tutte che germinate sulla terra il Signore benedite sorgenti il Signore benedite mari e fiumi il Signore benedite mostri marini e quanto si muove nell'acqua il Signore benedite uccelli tutti dell'aria il Signore benedite animali tutti selvaggi e domestici il Signore benedite figli dell'uomo il Signore benedica Israele il Signore lo lodi e lo esalti nei secoli benedite sacerdoti del Signore il Signore benedite osservi del Signore il Signore benedite spiriti e anime dei giusti il Signore benedite pie umili di cuore il Signore benedite Anania, Azzaria e Misaele il Signore lodatelo ed esaltatelo nei secoli benediciamo il Padre e il Figlio con lo Spirito Santo lodiamolo ed esaltiamolo nei secoli benedetto sei tu Signore nel firmamento del cielo degno di lode e di gloria nei secoli a Giovanni il discepolo prediletto Cristo dalla croce affidò la Vergine Madre il discepolo che Gesù amava disse è il Signore alleluia cantate al Signore un canto nuovo la sua lode nell'assemblea dei fedeli gioisca Israele nel suo creatore esultino nel loro re i figli di Sion lodino il suo nome con danze con timpani e cetri li cantino inni il Signore ama il suo popolo incorona gli umili di vittoria esultino i fedeli nella gloria sorgano lieti dai loro giacigli le lodi di Dio sulla loro bocca e la spada a due tagli nelle loro mani per compiere la vendetta tra i popoli e punire le genti per stringere in catene i loro capi i loro nobili in ceppi di ferro per eseguire su di essi il giudizio già scritto questa è la gloria per tutti i suoi fedeli gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora e sempre nei secoli dei secoli amen il discepolo che Gesù amava disse è il Signore alleluia davanti ai capi del sinedrio Pietro e Giovanni replicarono se sia giusto innanzi a Dio obbedire a voi più che a Lui giudicatelo voi stessi noi non possiamo tacere quello che abbiamo visto e ascoltato li hai posti come capi in mezzo al tuo popolo li hai posti come capi in mezzo al tuo popolo faranno ricordare il tuo nome Signore in mezzo al tuo popolo gloria al padre al figlio e allo spirito santo li hai posti come capi in mezzo al tuo popolo il verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi abbiamo contemplato la sua gloria alleluia benedetto il Signore Dio di Israele perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide suo servo come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza del giuramento fatto da Abramo nostro padre di concederci liberati dalle mani dei nemici di servirlo senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni e tu bambino sarai chiamato profeta dell'altissimo perché andrà innanzi al Signore a prepararli le strade per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte e dirigere i nostri passi sulla via della pace gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora e sempre nei secoli dei secoli amen il verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi abbiamo contemplato la sua gloria alleluia edificati sul fondamento degli apostoli per formare il tempio vivo di Dio preghiamo con fede ricordati Signore della tua chiesa padre tu hai voluto che gli apostoli fossero i primi testimoni del figlio tuo risorto concedi a noi di essere testimoni della sua risurrezione hai mandato il tuo figlio a portare il lieto annuncio ai poveri fa che il Vangelo sia predicato a tutti gli uomini tu che hai mandato il tuo figlio per seminare il seme della tua parola concedi una messa abbondante agli operai del Vangelo hai consacrato il tuo figlio per riconciliare il mondo a te fa che tutti cooperiamo generosamente alla tua opera di riconciliazione e di pace Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male O Dio che per mezzo dell'Apostolo Giovanni ci hai rivelato le misteriose profondità del tuo verbo donaci l'intelligenza penetrante della parola di vita che egli ha fatto risuonare nella tua chiesa per il nostro Signore Gesù Cristo tuo figlio che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli il Signore ci benedica ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna Amen Grazie a tutti